Io ringrazio di cuore il maestro che è stato spesso presente ai concerti qui a Musicarte, anche nelle vecchie edizioni, sì, al parco Sabucchi, quando era un parco, adesso è diventato un ristorante praticamente, ma c'è l'Aurum. E io vi saluto, vi do subito la parola, il canto, anzi la musica, e vi do appuntamento il 10 di settembre con questa grande orchestra. E vi ho dato dei piccoli suggerimenti se volete altri concerti, quindi è da parte vostra la richiesta. E poi l'offerta che diceva il maestro di prima era riferito al tavolino dove c'è la bellissima Manuela Pavone, che è un'altra componente dell'associazione Musicarte. Grazie e ancora buon ascolto. Grazie. Allora io intervengo brevemente, prima di tutto per ringraziare Gabriella dell'invito che ci ha fatto, e siamo onorati perché questa è una rassegna notoriamente prestigiosa e ci teniamo a esprimere col canto quello che facciamo nel lavoro dello studio. E volevo solo dire due paroline prima che la presentatrice dica il curriculum del coro, la storia. Volevo spiegare brevissimamente chi siamo. Allora, il coro Santa Cecilia è un coro polifonico che da alcuni anni ha incominciato lo studio anche della canzone abruzzese, del folklore abruzzese. Che cosa ci differenzia da qualche altra formazione corale? Che vogliamo riproporre la canzone abruzzese e fare ciò che ha fatto 50 anni fa Ennio Vetuschi di Teramo, il quale ha cercato di nobilitare la canzone pura e semplice e portarla a livello artistico con una veste armonica, come si faceva praticamente nel Cinquecento, quando illustri musicisti pescavano le melodie della tradizione popolare e la portavano a corte proprio rivestendolo di una veste polifonica. Così abbiamo cercato di fare anche noi, difatti sentirete queste canzoni abruzzese tutte armonizzate, non meno di 4 voci, e questo noi pensiamo di continuare quella tradizione che è iniziata qui in Abruzzo oltre 50 anni fa. Allora la presentatrice vi dirà brevemente la storia del coro e lascio la parola a lei. Il coro nasce nel 1979 all'ombra della chiesa del Sacro Cuore di Pescara per volontà del maestro Alfonso Bizzarri. Si presenta al pubblico col preciso intento di recuperare e rilanciare il prezioso patrimonio di musica sacra accumulato dalla Chiesa nel corso dei secoli. Nei suoi primi 15 anni ha programmato una lunga serie di concerti tematici al cui centro c'era il tema del sacro, cantato sia nella forma polifonica classica, a cappella, sia in quella concertante. Successivamente, senza mai trascurare il suo principale interesse per la musica a soggetto sacro, ha avviato un lavoro di ricerca e di rivisitazione storica critica del canto popolare abruzzese. In questo nuovo campo di lavoro del maestro Bizzarri, d'intesa con i migliori folcloristi della regione Abruzzo, non si è limitato ad eseguire e interpretare in teatri e auditorium canti vecchi e nuovi della tradizione popolare abruzzese, ma ha iniziato una nuova forma di concerto conferenza, e ogni concerto è risultato efficace opera di promozione culturale.
Il maestro Alfonso Bizzarri scompare nel maggio del 2004, ma lascia un'eredità di composizioni e armonizzazioni e un disco di musica sacra. Inoltre, ultimamente, un CD di canzoni vecchie e nuove del nostro folklore. Il coro è ora diretto dal maestro Nicola Bizzarri, suo fratello, direttore anche del coro Cantori d'Abruzzo di Pescara, e continua l'attività senza soluzione di continuità. Molto applaudite le recenti trasferte in Sardegna e in Spagna. A maggio 2010 conquista il primo premio assoluto con la votazione di 99 su 100 nella sezione folklore al concorso corale di Città Sant'Angelo in provincia di Pescara. E a giugno partecipa alla rassegna corale dell'Alta Valpusteria. Organizza con cadenza biennale una rassegna internazionale corale in ricordo di Alfonso Bizzarri. Qualche parola per il maestro Nicola Bizzarri. Riceve i primi rudimenti musicali in famiglia dal padre organista e prosegue gli studi privatamente sotto la guida di validi musicisti fin dagli anni del collegio a Cremona, in seguito col maestro Marincola di Lanciano. Docente di lettere, approfondisce le espressioni musicali, soprattutto corali, e fonda il coro Cantori d'Abruzzo, che ancora dirige, col quale raggiunge nei 35 anni di attività lusinghieri successi di critica nei concerti tenuti in Italia e all'estero, Francia, Ungheria, Cecoslovacchia, Grecia e Spagna. Scrive brani di musica popolare per il coro folcloristico Sotto la Torre di Cepagatti, che dirige per 7 anni e per il quale cura tutti gli arrangiamenti. Assume inoltre la direzione del coro Ana di Pescara, che dirige per 12 anni. Da 9 anni ha rilevato la direzione del coro Santa Cecilia di Pescara, in seguito alla scomparsa del fratello Alfonso, che ha la duplice espressione liturgica e folcloristica. Ha ideato gli incontri polifonici di Pescara e ne ha curato la direzione artistica per 18 edizioni. Studioso della polifonia rinascimentale barocca, viene soventemente chiamato in giuria nei concorsi corali. Sue composizioni corali polifoniche di menzione sono Ave Maria Celorum, Missa Cantate Domino, Kyrie, Sanctus, Benedictus, Agnus Dei, Pater Noster, Ave Maria e Per un bacio, canzonetta alla madrilesca. Buon ascolto. Ed ora passiamo al primo brano in programma, Tutte le fontanelle, un delicato e antico inno all'amore di autore anonimo. Un innamorato non riesce a placare la sua sete d'amore perché le fontane sono senza acqua. La sua innamorata, però, metterà fine a questa sofferenza portandogli una giara colma d'acqua, cioè il suo amore. Alle fisarmoniche, Gabriele Di Pasquale, Arianna Di Pasquale, al basso, Giuseppe Di Pasquale. Dirige il maestro Nicola Bizzarri.
Avreste mai immaginato che la protagonista della storia narrata in questo canto, Carmela, avrebbe piantato il suo uomo partendo per un viaggio lontano, lontano, oltre mare, con la promessa che sarebbe tornata presto? Di solito è lui quello che abbandona lei. Qui invece il povero innamorato continua a guardare il mare nella speranza di vedere tornare Carmela. Ma ben altre notizie giungono alle sue orecchie. Lei è ora di un altro uomo. Nonostante i 3 anni trascorsi, la speranza è sempre lì e lui aspetta e invoca Carmela. Arvì, il testo è di Antonio Misantoni, la musica di Ennio Vetuschi. Un appassionato legame al fiume della terra natia. Il suo percorso si snoda attraverso diversi paesaggi. Dalla montagna scende la pianura portando con sé il profumo dei fiori. Scorre sotto un ponte da cui si possono ammirare sia la montagna che il mare in cui va a sfociare. Fa rispecchiare le stelle della notte. È un fiume amico che ha il potere di ritemprare il corpo e lo spirito e di alleviare le angosce della vita. Da monte a mare, le parole e la musica sono di Aniello Polsi. You know me.
Che ci ha benedette chi t'ha fatte, Rusinello. Rusinello è bella, elegante, spensierata. Con fare civettuolo se ne va alla fonte con la conca che splende sotto i raggi del sole. Non ha cuore e sembra poco curarsi di questo povero innamorato che pensa solo a lei ed è sempre più assetato d'amore. Mite sete, versi di Nino Saraceni, musica di Antonio Di Iorio, armonizzazione di Nicola Bizzarri. Rusinelle, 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 Rusinelle,
Scene della campagna rappresentate con poche pennellate. Il sole è sceso dietro le montagne, nel cielo le stelle brillano tremolanti e mentre il vento sospira tra i valloni spargendo tutto intorno l'odore della mentuccia, anche il sentimento d'amore fa tremare, per quanto è forte. Il testo è di Domenico De Maio, la musica di Olindo Iannucci, Lubene chi te vuoi. Sole
serata incantata. Le stelle e la luna si rispecchiano sul mare. L'aria fresca fa venire voglia di ballare. Un innamorato pensa di portare una serenata alla ragazza del cuore e raduna un gruppo di suonatori e cantanti per intonare un dolce canto d'amore. Dopo tanto cantare e suonare sotto la sua finestra, però, la bella giovina non dà alcun segnale di gradire queste attenzioni. E così l'innamorato decide di farle un piccolo dispetto, una bella fischiata collettiva. Serenata spassose di Devrano e di Iorio, armonizzazione di Stefano e Bizzarri. Una metafora per esprimere una proposta d'amore. Amore, porgimi quel ramo perché io possa cogliere quella bellissima rosa con tutte le sue foglie, dice l'innamorato alla ragazza del cuore. In questo caso però la giovane rifiuta perché è ancora troppo giovane e minaccia addirittura di raccontarlo alla madre. Amore a questo messarame. Sia il testo che la musica sono di autori anonimi. L'armonizzazione corale a 5 voci è stata curata dal maestro Alfonso Bizzarri.
quinto premio il maestro Nicola Bizzarri, la corale Santa Cecilia, che è stata presente in questa serata, ma purtroppo fa un po' freddo, sì, sicuramente il 10 settembre le voci, l'umidità, la cervicale, i reumatismi, domani c'ho il reumatismo io, domani tutti quanti, ecco, scherzi a parte, anche il prossimo anno voglio la vostra presenza per una serata intera, sicuramente quando farà anche un po' più caldo. Intanto questa onorificenza alla Corale Santa Cecilia, sicuramente ascolteremo va benissimo, grazie maestro, grazie a tutti i cantanti e le cantanti. E io intanto vi do l'appuntamento a 10 di settembre, sicuramente lo faremo dentro, perché è sempre settembre, con questa grande orchestra di ragazzi, l'orchestra Monteverdi, e ci saluteremo con un arrivederci, non al prossimo anno, sperando a fine anno. Grazie da parte dell'Associazione Musicarte, della Corale Santa Cecilia, del maestro Nicola Bizzarri, e ci vediamo il 10 settembre. Grazie ancora. Ora noi andiamo un po' a concludere, perché giustamente Gabriella, lo sentiamo tutti un po' di freschetto, le voci incominciano a risentire un po', vero? E allora concludiamo con due brani che sono un po' dei classici, dei classici della nostra canzone abruzzese. Il lamento della vedova, che sarà interpretata dal nostro soprano Angela Di Marco, che non si è potuto tanto esprimere stasera. E poi un po' a sorpresa, tipo, faremo la Savetarelle, che per concludere in bellezza un po'. Grazie. Oh,
procediamo con la saltarella, la più classica tradizione della danza popolare abruzzese rappresentata da questo ballo. Il ritmo frenetico e gioioso della musica trascina proprio tutti, Francesco, Nicola, persino la serva di Monsignore, in un vortice sempre più incalzante di allegrie e di colori. Il testo è di autore anonimo, la musica di padre Donato Di Pasquale. Thank you.